aiutami a ricordare aiutami a ricordare solo tu mi puoi aiutare nessun altro sa le cose che noi due conoscevamo e da solo reo il tempo che ostinato non la smette di imbiancare la mia mente tutto è molto complicato pensa solo che il tuo viso bello dolce tanto familiare tanto amato alle volte mi compare un po velato aiutami a ricordare anche se con me non puoi parlare lascia a me questa incombenza ma tu ascolta non distrarti concedimi di guardare con dolcezza i tuoi ricordi per capire se sono veri quelli miei per sapere se davvero la mia vita una volta era migliore che non era come adesso non quella che è ora che ci siamo tanto amati e che un giorno ci ameremo ancora aiutami a ricordare i tuoi occhi verdi e profondi come il mare in cui gioioso io potevo sprofondare aiutami a ricordare il fremito strano che entrambi ci pervase la prima volta che ti carezzai la mano aiutami a ricordare quando per ore facciamo all'amore con gli occhi lasciando che le nostre anime tra loro parlassero di ciò che noi già sapevamo e che nell'estasi d'amore una sola diventassero aiutami a non perderti una volta ancora aiutami a conservare il tuo ricordo nella mia memoria aiutami a rimuovere i veli sempre più spessi con cui il tempo indifferente sempre più spesso cerca di oscurarlo per far calare l'oblio nella mia mente grazie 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 grazie